Una vera bomba è esplosa questa sera a Napoli e, se sei tifoso del Napoli, preparati. Perché quello che sta succedendo dietro le quinte può cambiare completamente il destino del nostro club. Siamo tornati con un nuovo aggiornamento bollente. Di quelli che fanno battere il cuore più forte e tengono gli occhi incollati allo schermo. Come sempre, il nostro impegno è portare le notizie più recenti e rilevanti, con la credibilità e la passione di chi vive il Napoli da vicino. Prima di immergerci in questo argomento elettrizzante, lascia subito il tuo like e iscriviti al canale per non perdere nessuna novità. Oggi, qualcosa di grande si sta preparando dietro le quinte del Napoli. E le voci che circolano indicano che potrebbe trattarsi di un movimento storico per il futuro della squadra. Secondo il giornalista Ciro Venerato, in un'intervista al sito della Rai, il Napoli ha già definito il suo grande obiettivo per l'attacco, Rasmus Højlund. Dopo aver scartato l'idea di avanzare per Zirkzee e visto Jackson e Dobbik fuori portata per motivi finanziari e strategici, il club azzurro sta concentrando tutti gli sforzi sul danese. Il Manchester United chiede circa 40 milioni di euro per liberare il giocatore, e c'è una forte concorrenza, incluso il Bayern Monaco. Nel frattempo, altri nomi guadagnano e perdono terreno. Diouf è stato scartato dopo l'infortunio di Lukaku. Piqué l'attenzione totale è rivolta a un attaccante, e Moise Kean appare solo come voce mediatica, senza trattative concrete. A centrocampo, il nome di Chukwuemeka potrebbe tornare sul radar. Ma tutto dipenderà dall'esito della trattativa Højlund. Sono giorni cruciali per la dirigenza di Aurelio De Laurentiis e Giovanni Manna, che non vogliono sbagliare in questo momento decisivo di mercato. E ora, tifoso del Napoli, vogliamo sapere: Højlund è il nome giusto per guidare l'attacco del Napoli o il club dovrebbe cercare un'altra soluzione? Cosa pensi di rivedere Chukwuemeka e altri nomi tornare di attualità? Lascia la tua opinione qui sotto e, se ti è piaciuto questo aggiornamento, sostieni il nostro lavoro con un super thanks per continuare a portarti le notizie più calde del nostro amato club.